Ariete. Primi giorni della settimana attivi e pieni di incontri e novità. Mercurio e Plutone sono dissonanti dal settore che riguarda il lavoro. Avete un surplus di stanchezza e poche energie psicologiche per organizzarvi con calma. I ragazzi o i vostri coetanei occupano i vostri pensieri. Marte, ancora dissonante, vi richiede tanto lavoro ed energie. Sabato e domenica impegnativi ma gratificanti. Toro. Primi giorni della settimana ancora in salita con una non perfetta ripresa fisica. Giovedì e venerdì vi sentirete più rilassati e in forma. I giorni che precedono il Natale sono come sempre faticosi e impegnativi e non vi lasciano programmare con calma i vostri progetti. Nei giorni di giovedì e venerdì cercate tenerezza. Domenica attenzione agli imprevisti. Gemelli. La luna in acquario dei primi giorni della settimana è l'alleata ideale delle vostre ispirazioni. State escogitando qualche nuova sorpresa ed organizzando qualche felice comitiva di amici. Giovedì e venerdì riposate il più possibile. Non esaurite le vostre risorse emotive e neanche quelle economiche. Siate prudenti. Cancro. In questi giorni ascoltate il notturno di Chopin, perché la vostra natura romantica ha bisogno di percepire emozioni impalpabili e delicate, così come siete voi nella vostra più profonda intimità. Tutte le donne della vostra vita si sentono gratificate, avete tanto amore e anche se la fatica e i problemi si fanno sentire, giovedì e venerdì sentirete tutta la tenerezza che vi circonda nonostante ogni influenza negativa. Leone. La luna in acquario di inizio settimana pone l'accento sulla vostra cattiva forma fisica. Vi sentirete stimolati a dare di meglio e a fare di più, ma le vostre carenze affettive vi provocano un'ansia sottile che viene soddisfatta attraverso shopping compulsivo oppure un'inconsueta fame di emozioni. Domenica dovrete gestire molte situazioni, nonostante imprevisti e nervosismi. Vi sentirete meglio, ma non abusate troppo della vostra non comune capacità di assorbire le tensioni. Vergine, attorno a voi prevale un senso di realtà. All'improvviso percepite quanto sia inutile costruire e creare legami per poi ritrovarsi, come sempre, da soli di fronte alle difficoltà. I vostri pensieri però non trapelano dalla vostra mente. Nessuno immagina la tristezza e la mancanza di radici che state sopportando, da soli come sempre. Let it be, lasciate che passi. Voi sapete bene che tutto passa veloce. Bilancia. Elettrizzante inizio settimana, fate acquisti e vi sentite in forma e pieni di iniziativa. Parenti e vicini però vi assillano anche troppo da vicino, non trovate il tempo di pensare e di organizzarvi. Marte, ancora nel vostro segno, vi fa sentire come guerrieri Jedi con una spada laser. Attenzione, avrete il potere di fulminare qualcuno. Scorpione. Cominciate a sentire l'atmosfera del Natale e per voi questo non è consueto. Complice una Venere che vi dona dolcezze e tenerezze, cominciate a sentire un forte desiderio di calore ed intimità familiare. Guardate bene e considerate con attenzione la vostra vita. Tutto sembra andare per il giusto verso. Rendete grazie e gratificatevi con un tuffo nella tenerezza e nella gioia. Voi sapete bene che i giorni sereni sono da apprezzare più che mai. Sagittario, il sole passa ancora lentamente sul vostro segno, ispirandovi sempre nuovi progetti e novità. Saturno richiede stabilità, un elemento che vi è sconosciuto. Non agite per orgoglio, una volta tanto siate umili ed ascoltate ciò che altri hanno da dirvi. Potrete avere la possibilità di cambiare vita e di essere più dinamici ed indipendenti. Domenica festosa e piena di confusione. Capricorno. Siete nel bel mezzo delle feste di Natale, state invecchiando. Nipotini e parenti vi sembrano più preziosi che mai. State affrontando dolorosamente un grande cambiamento interiore. Niente sarà più come prima.
e vi sentite togliere via un pezzo della vostra vita. Ma, come sapete bene, niente dura per sempre e il potere del denaro allevierà, anche se di poco, la vostra crisi esistenziale. Tutto passa e voi sapete aspettare. Acquario. Finalmente un po' di movimento e di vita. Vi sentite coinvolti emotivamente. Un bel inizio settimana vi congiunge con il vostro essere più profondo. Avete tante energie, usatele per cambiare e tagliare legami e problematiche di relazione che vi hanno tolto da molto energie e gioia di vivere. Pesci. Venere e Nettuno sono come stelle che indicano le più profonde gioie dell'amore. Sentite con tutto il cuore, vi state esercitando ad ogni tipo di tenerezza e gioia sentimentale. Nessuno sa quanto sia dolce, indifeso e fragile il vostro cuore. Avete lasciato da parte l'orgoglio, avete rinunciato a una buona parte del vostro io, ma avete ritrovato un'intimità sentimentale ed una gioia che vi resteranno indimenticabili. In questa settimana sarete estremamente felici, anche con poco e anche di poco. L'arma del cielo è il vuoto di tutto, il vuoto che riempie ogni cosa. Never felt magic, crazy as this.